C'è tutto sto blabla per fare un buco in un muro Ecco, lo sapevo, cos'è quello? Ah, l'aereo Ah, l'aereo Ma è allora il buco nel muro che ci arriva? Per farci perdere tempo, credo Ah, ecco, pincopanko Pincopanko Ah, io no! Oh, fai male, eh? Molto Dove andremo? Dove andiamo? Cosa stiamo facendo? Andiamo dove c'è il segnalino Uccidiamo tutti Eh, aspetta, io non so, ma siamo coperti perché Ma che dici, possiamo sparargli all'aereo? Eh, non so, io sto muorendo, quindi no Io ci provo No, ma perché? Io non capisco la copertura, sarò un scemo Ok, no Come ha fatto a prendermi? L'ha fatto lui No! Dobbiamo andare dietro alla puttana Vediamo? Ma io direi che Che se non ci muoviamo da qui Facciamo Un po' Lascialo stare Senta che solo esploda? Eh Muoviamoci al coperto e seguiamo Sì, sì, un po' fino alla volta e ce la facciamo Ok Dove sei? Corri, fuori Vai, vai Vado, eh? Sì Lui sto cercando di ignorarlo aereo Tanto mi sa che per il momento non posso fargli nulla Fuori, fuori Corri Eh, sto correndo Sono io che non corra Ok Quanto sei un fessio, vabbè Sì, vabbè Non fate caso a tutte le nostre diofie Oh, e per la terza volta arriviamo qui Speriamo che questa volta è fatto Corri, forest Corri Corri Ok, qui ci vuoli tu Tu ci vuoli Bene Allora Ada Ora riesci a sentirlo Ah, la telefonata Simmons Un carino Stai diventando il mostro che sei sempre stato Non so a memoria Perché mi sta talmente tanto sul cazzo Che me lo sono imparato a memoria Se ne rendi conto? Ma inizia tomorrow Ah, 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 ah Oh, prima Guardala, c'è tutta malefica Ok, vediamo se c'è una cosa in questa stantina Nulla Aspetta, perché qui mi dà un tasto di... Ah, è per la porta Ok No, non c'è niente Se torniamo indietro Si può? C'è l'aereo direi dietro Vediamo se c'è un... Ah, sì Va bene, niente Cosa? Ho cambiato idea Ah, è l'aereo dietro Direi ancora Ho cambiato idea Tu sei più pazza di me No Penso di no Beh, io dicevo In giro con lancia granate C'è poco, insomma Vabbè, vabbè che... Anch'io ne ho avuti Di momenti di crisi esistenziale Durante questo gameplay Oh, grazie, Sara Ok Cos'è che stai cliccando? Io nulla Sono lì appoggiato a fare il figo Stai toccando l'ascensore con fare figo Anche io sto toccando l'ascensore con fare figo Esatto Gli ascensore si sforzano con fare figo Di metti in lì L'espressione Fai la magnum U, ha da due Questa è quella buona No, questa è da uno Ha da una rossa Ma lì Cioè, ma nessuno sa faccia che una è vestita diversamente dall'altra Cioè, sono tutti scemi Beh, magari pensano che ci attivano Ne so, se cambia tipo Sailor Moon, capito? Sì, vabbè, ma Hai, gira Stuck Che potenza, oh Oh, carino Polvere di stelle, vede? Ha fatto senza volere Ah, però L'importante è che funziona Troppe armi Io odio il sistema di armi di questo gioco Eh, sì Oh, ragni, ragni, ragni Arrivo Io ti giuro Questo nemico lo odio Se sono alla sua altezza è più facile Lo so, però C'è di odio Ah, ja Ah, ok, mo Però c'è un altro qui Staccati Staccati Do sta Vieni qua Vieni qua Oh, guardiamo che sbuiscia È caduto Vediamo se c'è qualcosa raccoglio velocemente Oh, una granata, buono Ah, qua ci sono delle menzioni Ecco, le trova granate e io pezzi di scacchi Vai, ma quelli sempre Oh, un'altra granata Eh, vedi, allora Cioè, vabbè, tu avevi granate Tipo 40 granate Io ne ho 20, quindi Ma io ce n'ho una sola Accecante No, dicevo del lanciagranate Ah, sì, quello è vero Eh, di quelli non ne avevo Le ho finite, ormai Perché le ho usate veramente tutte Praticamente Solo se stavo a fare la doccia Oh, qui c'è una erbetta Oh Io ne volevo una rossa Ma, vabbè Eh, io ce n'ho solo una verde Se devi accogli Se faccio combino o non combino Ma dipende quanto ce n'hai No, non combino Ecco Combinare o non combinare Esatto Io dico che finché non devo Non lo cambino Aspetto con la rossa Oh, siamo nella lavanderia Ok È bello vederli esplodere Devo ottenere Devo ottenere Ecco Oh, granate corrosive Adesso combino Granate corrosive Sì, qui Oh, fico Ce ne ho solo esposive Però non posso raccoglierle Quante sono? Eh, 18 No Non lo so Non me l'ha detto Vediamo Io adesso ne ho 23 di un tipo Oh Uh, che fucilata È morto Ok, ora si Vabbè, lasciamo Vabbè, lasciamo Vabbè, in alto modo Negra Molto è il gatto Comunque Con questa capoccia Che si illumina Fa Dead Space Vabbè, ho detto È il gatto Perché ha fatto il sacco Il zone Voglio che ti rossi È vero, sì Eh, ma Tu conosci più Sparatutto di me Io non ne conosco Quindi Sì, vabbè Io sono un pochino Più FP Killzone Non l'ho mai giocato Quindi non lo so Ma neanche Dead Space Solo che almeno so Che so Eh, sì Oh, segnalini A qui sparare Oh, che carini Però me va Vedi, questa è un'area Di tiro Ecco Speriamo Devo fare La fine Del Uh, una valigia Eh, appunto C'è un cosone No No, io volevo Delle munizioni Eh Vabbè Qui qua non c'è niente No No No, no C'è il muro Ah, dobbiamo andare lì Lei sempre figona Infatti Non è che Cerchiamo di uccidere lei Vero? Perché sarebbe etico No, beh Teoricamente Uccidiamo l'altra Perché Lei è viva No, io, io Non è che questo è vero Ma Lascia stare Il mio Capitano Muore Ah Qui non c'è nulla No Oddio mi sta un attimo perso Ok, qui Ci sono io che ti guido Fortuna perché c'è un tempo di orientamento che sta veramente bene No Oh, un'erba Ah, ma posso raccoglierla Eh, aia Morti, sì No Ma che morti Ce ne sono mille qua Ok, ora Dobbiamo seguire Ada Aspetta che devo raccogliere Betta io Io devo capire un po' come sono messa ad inventarlo Perché non è possibile Senti, questo cesso lo butto via Tanto io ho il fucile di precisione serio Tomo Cioè io mi ritrovo a sparare Dico, ma perché è così debole questo fucile di precisione Perché è quello sbagliato Ah, sta avvitando il staff Come si chiama lì? Il fucile Pipparolo Ti dicevo, ma non faccio niente Che succede? Il fucile è sbagliato Abbiamo detto C'è il Barrett da 50 de calibro C'è anche il sensore di temperatura Sì, quello che fa tipo Predator Sì Vai, vai Capitano Qui c'è la stanzettina Ecco appunto Ecco Sarete stai con le cuffie Che senti tutto e tutti Eh, infatti Mi stavo per dirti fermo Che c'è qualche cosa Ma sei andato dritto Munizioni, munizioni Munizioni Buono Non le voglio tanto Queste fanno schifo Noi ho raccolto quelle Granate Lancia granate Sì, ma Devo evitare di prendere le munizioni Del cecchino sbagliato Se no finisce che uso quelle Va bene Ok Anzi, vorrei buttare via l'arma Ma non so come si fa Ma l'arma non si può buttare, credo È una cavolata Perché non è possibile andare in giro Con 21.000 armi Beh, loro hanno il faccopone di Doraemon Doraemon Cosa? C'era la facca con la dimensione Ma What? Mi sono persa un episodio Famigli assunto Come? Non ti ricordi? Bene, questa volta Beh, non è mai visto Doraemon Che c'entra? Cos'è che? No, certo che l'ho visto Ma che cosa c'entra in questo momento? Che lui c'era il saccopone Metteva tutto dentro No? Loro ha stessa tecnologia Mettono le armi tipo dentro un faccopone Le tirano fuori quando servono Ma che scherzo Aspetta, che sento? Oh, mosche, mosche Ecco, lo sapevo Lo sapevo Eh, l'avevo sentito pure io stavolta Spana le mosche, spana le mosche Oddio Cambierai il fucile subito per una retina Con le elettriche Ma è morto o no? Ma chi si è emozione? Che cavolo Spana lo dice Perché non spara? Babab 2 Babab 2 Se c'è una cosa che mi fa paura Sono le api Ecco Tu sta via Condivido pienamente Il suo terrore per api Per essere tutto Ah, di nuovo No, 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 no Cioè, ci stiamo esitando in due Se a me mi stavo uccidendo Eh, ma anche a me Aspetta, come ho fatto la volta scorsa? Così? Ma io credo che bisogna uccidere questa cosa che... Ecco Oh Fine? Finita così? Eh, sì E mi hanno pure fatto veramente male comunque Io ho finito l'erbe o tutte in una volta solo Ti serve qualcosa? Uso lo spray? Sì, sì, mi serve, mi serve Eh, ok, uno lo uso allora lo aro Ok, almeno me lo levo Ma mi fai ringraziare? Ecco Ok Uno almeno lo uso Me lo levo dalle Ma devo fare manualmente Catole Eh, vabbè Io ho finito l'erbe Cioè, non ci posso credere Ho finito le pasticche Io Devo stare più attenta Ne ho tre Ecco, Batman Ah, da pistoletta È il Batrang Io anche arma sto in mano Ah, ok Ho raccolto? No Ok Pronti Devo stare Devo fare l'economia È finita È finito il tempo della cuccagna Tutto in una botta sola Sì, è vero Aspetta Manco gli spari Ti soffomma Vai, Chris Colpisci di testa Parti Quanti sono? Tomo carico Arrivo Attento Oh yeah Abbiamo Oh, caffè Con Munizioni Arrivo Lo scacco Ho sentito il rumore di vetri Che si rompevano Stai attento Eccolo Non vorrei che fosse venuto qualcuno In impulsione Ok